Un po' anche a tu, Giuseppina. Ciao, Cioppi. Ciao. Che cosa facciamo oggi? Niente, non ho tempo. E perché? Che cosa devi fare? Vado in città. Torno tardi. Ho sentito che ci sono tante cose belle da vedere. Allora andiamoci insieme. Vorrei che tu rimanessi a casa, Giuseppina. Ma anche io vorrei vedere la città. Perché non mi vuoi con te? Giuseppina, ti prego, non venire oggi. Ma che strano che è oggi, Cioppi. Non riuscirai certo ad abbandonarmi. Chissà dove sta andando così in fretta. Cioppi! Ah, che noia, anche Rosy ci si mette. Villano, non ti voglio più bene. Dandy, Lady, prendete Cioppi e portatelo qui. Cioppi! Portami con te, per favore. Villano!
forse sono riuscito a liberarmi di Rosy. Sembra proprio che abbia da fare qualcosa di segreto in città. Spero che sia ancora sulla collina. Vorrei tanto rivederla. Cioppi, dove vai così in fretta? Giuseppino, ti avevo detto di startene a casa oggi. Non sono affari miei, ma tu hai già attraversato tutta la città e ti stai dirigendo verso la collina. Lo so. Ma non hai detto che volevi andare in città? Fatti gli affari tuoi. Ma guarda un po'. Che brutto carattere che ha. Non è per niente gentile. Ma dov'è? Dove si è nascosto? E stai un po' attento tu quando... Seria! Sei tu, Choppy? Stai bene, Seria, non ti sei fatta male? No, niente. Ma tu ti sei graffiato un po'. Grazie, Seria. Ti sei ricordato il mio nome? Sì, ma anche tu ti sei ricordato il mio questa volta. Certo. Ecco cosa doveva fare. Avevo un appuntamento con quella ragazza. Dove stavi andando così in fretta? Da nessuna parte. Volevo fare una passeggiata sulle colline. Davvero? Anch'io stavo andandoci. Ah sì? Anche tu? Che cosa ci andavi a fare, Choppy? Non so, niente di importante. E tu perché avevi deciso di andare lassù? Io speravo di vederti. Vedere me? Sì, io ho pensato di trovarti là. Allora anch'io ho pensato la stessa cosa. Vediamo chi corre più velocemente. Dai, forza! Ok, via! Non sapevo neanche che avesse un'amichetta. Sembra molto contento. E probabilmente si è già dimenticato di Giuseppina. Ma è proprio uno strano destino, il mio. Seria, aspettami! No! Il mio mulo! Lasciate stare le mie galline! Fermatevi! Seria, corri! Non lasciamoci prendere! Sì! Ehi, voi due, fermatevi! Separiamoci, su, presto! D'accordo! Aspettami di fronte al monastero! Sì! Ehi, ragazzi, aspettate! Choppy, seguimi, presto! Giuseppina! Posto adesso. Mi hai salvato, Giuseppina. È stato divertente, vero? Ho visto il tuo piccolo segreto, Choppy. È veramente carino. Sì. Sei imbarazzato? Come si chiama? Ad un amico lo puoi dire. Ti devi fidare. Si chiama Seria. Se vuoi, te la posso presentare. Davvero? Mi fa molto piacere, Choppy. Aspettaci nello stagno del monastero. La porterò là. Va bene. Sono sicuro che sarà sorpresa. Seria! Choppy! Sono contenta che tu sei riuscita a scappare. Niente paura, Seria. Andiamo allo stagno.
Ti mostrerò il mio segreto. Hai un segreto? Sì. Vieni a vedere, è una balena. Una vera balena? Sì, ma è una balena segreta. Eccoci, fra poco la vedrai. Mi sembra una cosa molto strana. Guarda nello stagno. Oh. Giuseppina, c'è Seria. Fatti più grande. Più grande. Più grande. Ecco la mia balena. Come stai, Seria? Io sono Giuseppina. Guarda, Seria. Che ne dici, Seria? Vieni un po' più vicino, la vedrai meglio. Che strano, Seria. Non mi sembri contenta di conoscere Giuseppina. Dirmi. Ah, tu sei visibile soltanto a me, non me ne ricordavo. Ma c'era veramente una balena. Adesso tu non mi crederai. Invece io ti credo. Ma come? Senza vedere, senza neanche toccare? Sì. Perché ti voglio molto bene, Cioffi. Ah? Ho fiducia in te e io credo in tutto quello che tu dici. Torniamo a casa, ti parlerò di Madrid. Fatti più piccola, Giuseppina! Seria, ti piace, vero? Sì. Su, andiamo! Ok, via! Bravi, continuate ad abbaiare! Così impara quel cattivo a non giocare con me! Chissà, Cioppi, dove si sarà cacciato? Ehi, tu, cosa fai lì ferma? Mangi sempre! Vedrai cosa ti faccio! Via di corsa! Thank you.
cadi sull'albero, Rosie. Veloci, non la prenderemo più, Choppy. Ma dobbiamo trovarla, io le voglio bene. Deve essere vicino. Seria! Choppy, tu sei davvero molto coraggioso, sai?
Oh, Gioppi! Vedo che vi volete molto bene. Ciao, Gioppi! È stata proprio una bella giornata. A te piacciono davvero le storie di balene, eh? Sì, ma non soltanto le storie, anche la realtà. Adesso anch'io voglio molto bene alle balene. Davvero? Gioppi, non devi dimenticarti di dargli un altro appuntamento. Sì, seria, dimmi, sei... Sì, grazie, il ginocchio sta bene adesso. Guarda, posso anche pedalare, vedi? Devi parlare chiaro, Gioppi. Seria, vogliamo vederci anche domani? Certo, verrò qui domani. Sono così contento! Ciao, Gioppi! A domani! Ciao, Seria! Ci vediamo domani! Arrivederci! Aveva l'impressione di essersi fatto un po' più grande oggi. Quando pensava a Seria, si sentiva pieno di energia. E sarebbe stato pronto a fare qualunque cosa.